Cos'è successo al Ginger di Viale Regina Margherita e perché il titolare ha gridato che si è sfiorata la strage? È passata l'1:30 del mattino a Cagliari. Al Ginger, il noto locale di Viale Regina Margherita, il turno è finito. I dipendenti stanno sistemando e pulendo mentre la città si addormenta. Tutto sembra tranquillo, ma ad un tratto la calma viene spezzata. Un uomo, un algerino, evidentemente in preda a un forte stato di alterazione, dovuto probabilmente all'alcol o forse anche a sostanze stupefacenti, si intufla nel locale. La sua richiesta è chiara: vuole altro alcol. Ma i dipendenti, responsabili e attenti all'orario di chiusura, rifiutano di servirlo. Ed è qui che la situazione precipita in modo drammatico. Davanti al rifiuto, la sua furia si scatena in un lampo. Inizia a mettere sto sopra l'intero locale. Bicchieri che si infrantumano a terra, posate lanciate con violenza verso l'ingresso, persino coltelli branditi minacciosamente. Entra in cucina, devasta tutto ciò che trova. Non contento, si sposta pure nell'area esterna, scalando pietre contro le vetrate, minacciando uno dei lavoratori. I ragazzi del locale hanno provato a calmarlo, ma la sua furia sembrava inarrestabile. Fortunatamente in momenti come questi la prontezza fa la differenza. Grazie alla professionalità dei dipendenti del Ginger, che hanno immediatamente premuto il tasto antirapina, la centrale operativa ha allertato le forze dell'ordine. E men che non si dica, una volante della polizia è arrivata davanti all'ex manifattura. Gli agenti sono intervenuti prontamente, bloccando il giovane e portandolo in questura. Il proprietario del Ginger, Nicolas Gintu, è comprensibilmente scosso, ma anche sollevato. Ha sottolineato come la professionalità dei suoi dipendenti e il rapido intervento delle forze dell'ordine abbiano evitato quello che avrebbe potuto trasformarsi in una vera e propria strage sul luogo di lavoro. E le sue parole risuonano come un campanello d'allarme per tutti noi. Qualcosa va immediatamente cambiata perché non ci sentiamo più al sicuro a casa nostra. Sarebbe potuto andare decisamente peggio. Questo episodio ci mostra quanto sia fragile il senso di sicurezza in luoghi che dovrebbero essere invece spazi di convivialità e lavoro. La sensazione di non essere più al sicuro, anche tra le mura del proprio locale, è un sentimento che non possiamo più ignorare. E voi amici, cosa ne pensate di questa vicenda? Cosa credete che si possa fare a livello più ampio per garantire maggiore sicurezza ai lavoratori e ai proprietari dei locali come il Ginger? Alla prossima notizia.